Buongiorno a tutti, cari amici, buona giornata. Ecco, vedete allora che anche qui a Gemona del Friuli sta scendendo qualche fiocco di neve. Era stato previsto questo tempo in questa settimana. Oggi è il 3 dicembre 2020. Mi sta venendo la neve negli occhi. Comunque volevo farvi vedere qui la nostra casa, però ancora la neve non attacca a terra. Ecco, allora mi sono spostato dall'altra parte della nostra casa e qui si vede ancora di più che sta scendendo la neve. Ecco, vi faccio vedere una panoramica. Questa è la Piazza del Ferro. La neve scende anche sul castello. Infatti dalla nostra casa si vede perfettamente il castello di Gemona. Ecco qui il parcheggio della Piazza del Ferro. Ecco, sulla nostra terrazza abbiamo anche delle piante di limone. Dobbiamo tirarli dentro perché soffrono il freddo qui fuori. Ecco, ma vi faccio ancora vedere dall'altra parte della nostra casa. Ecco qui. Questa è la palazzina dove ci sono anche i nostri medici, il medico di famiglia, anzi la dottoressa che lavora. Ecco ancora la via degli Stimatini. Vi faccio vedere anche queste noci che abbiamo raccolto nelle piante del nostro giardino qui a Gemona. Ci sono delle piante di noci, ecco qui, abbiamo raccolto, non sono quelle grosse che si comprano, sono un po' piccole, ma sono buonissime. Ancora le nostre piante di limoni, ce n'è ancora un'altra qui, ed ecco sempre la neve che sta scendendo. Ecco, mi trovo ora proprio sul balcone della comunità, dove c'è anche la stanza della guardaroba. C'è sempre la neve. Ecco la nostra casa, i nostri ospiti. Ecco, da qui, da Gemona del Friuli, Rive dai Stimatins, tutta la comunità, padre Luigi Lanzilli, padre Giuliano Melotto, padre Aldo, vi salutano e vi augurano una buona giornata insieme con una bella nevicata. Grazie. Mandi.